non so che cazzo prendere oddio boh c'è la casa solo loro del bastardo hanno fatto più male i minio che gli altri cazzo si si vabbè si è a livello 3 è normale giorni un cazzo nooo ho mancato te l'ho tolto da sotto il naso mi servirebbe tipo un buff del mana zio caro ti giuro che ero convinto che tu avessi guanyu sebastiano il mio dio preferito aiuto mi vogliono superare ragazzi ma io c'ho il teleport tu non ti preoccupare di nulla guarda guarda sto per morire malissimo vattene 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 e si appena sull'escape io scappo ecco brava non posso neanche tirare sotto la torre sto stronzo eh no eh purtroppo lui è immune ai grab meno al mio ghiaccio ma ai grab si e niente non c'ho più male arrivo guanyu che bella sta cosa di scilla la voglio anch'io la skin oh mio dio non è che i grab è così tanto poia stai scherzando nice job yes però non è stato abbastanza non ho mana per supportare muore tantissimo questo holy shit che non usa la babayaka che non usa la babayaka ma te ne vai via sto pushandoglio vattene fuggite shopping fuggite shopping aiuto oddio che hai tirato oddio arrivo ah fuck that eh col cazzo te ne vai ah fuck è proprio un mana è proprio un mana sorry idem no out of mana tot via è un tot oh fuck oh attento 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 non è molto brava tratti tg ahahahah come schiaffi ecco com'è come no ma che cosa perdiamo ragazzi no no abbiamo anche iniziata per ora me ne devo andare un'altra cinque disapprovazioni mici me la perdiamo no è un dato positivo quando giampiero parla dice una parola sono cinque insulti tristo ma ma veramente ma veramente no poverone puro giampi come no push ha ultato dimmi di questo oh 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 hai ragione nice job ahahahhahahhahahhahahhahahhahahhahahah ahahahhahahhahahhahahhahahahahahhahaha Vai Gigi Stupro la Gigi Arriva Jerry Vieni Jerry Vieni Jerry Occhio arrivano tutti Uh scusami Tranquillo mi cale tutto dalla ulti Te la volevo allontanare Oh lo so tranquillo Arrivo Attento Uh Gigi È proprio lì che ti volevo io Tana Merlino no Jerry ce l'ha con me comunque Mi piace questo nuovo nome Insultare uno che si chiama Gernobug Gernobug Cioè ti passa proprio Ti sei già sfogato dicendo il nome Non ha senso Se non insulti non ha proprio senso O Cernia Bocca Anche quello Cernia Bocca No Cernia Bocca No ti ho visto morire Magnissimo Vai Gigi Sono dietro Corre No No L'hai vista L'hai vista L'ho vista Cazzo Era tirata benissimo Se l'impalzavo lo pigliavi due volte Exactly Quel cosa stava per morire comunque ragazzi Se n'è andato Holy crap Se n'è andato tantissimo Perché mi chiedeva raggiù Scappa Merlino Corri Merlino Corri Merlino laggiù Aspetta aspetta girati Corri Merlino laggiù Tantara Tantara Noo Scusa Corro dall'altra parte Bisogno Mio power Un pochino Quale power? Quello in mezzo è disponibile Arrivare Arrivo Ercole Non sarai King Arthur Ma ti do una mano Sarà Un'avventura Me ne vado Niente è diventato Tantatum C'è la quarantena Wash GG Ragazzi non capisco più Cazzo Ragazzi Ragazzi mi faccio Mi faccio la build HP5 Sarà divertente Mamma mia Ehehe Fammo la Stone of Gaia ovunque GG Corri Merlino laggiù Tantara Prendiamoci Prendiamoci Jerry Prendiamoci Jerry No Io sono debole contro Jerry Perché è immune ai knockback Non lo posso sbilanciare Va bene arrivo io Anche immune ai knockback Ma non ai critici Lo prego Trustare Scappo Draconess E non fa un cazzo di danno Io voglio sapere Che è lo stronzo Che nelle guide online Dice Ah ma Merlino Col fuoco Fa tutto il danno Della figa Sicuramente Soprattutto che fai guide su internet di Merlino Dicendo che il fuoco fa danno Soprattutto Io ho la stanza di piaceri Che vedi Giampiero con la stanza da strid Questo Jerry sta a 5-0 qua Si è broken Cazzo Io tuttora non devo Cosa faccio Tama zazzo Nice Lo siete mangiati Ma quella di Zalami è peggio ragazzi Io ve lo dico Prima Un tizio Se magari Vieni a prendere colpi a casa Tente Bravissimo Ci prendiamo questa Eh no no Vai GG Nice job E ci prendiamo anche La torre No Jerry no Corri E te ce l'ha con me Scappate guys Scappate Addio È arrivato Jerry Si è squilibratta la partita Dio buono Tattara Guarda c'è Jerry laggiù Tattara Tattara E muoiono Ah bastardo Volevi eh Ci sei morto E ci sei morto Nice job Ah Defendimi Defendimi Cos'è Amazon Cos'è che hai detto Esatto C'è Amazon Sono morto male Sono morto male Aiuto Col corriere Oddio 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 La skin di Kamazots Con tipo Vestito da corriere Kamazon Ma non muore Sto coso Kamazon Ho messo io Via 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 Faccio la penta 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 Me la sento Me la sento Me la sento subito e mi sono incazzato quindi ops, I guess sento dietro se lo stanno sentitole il problema è che quel cazzo di serpente non lo puoi grabare oh mio dio run holy shit ho dimenticato la reddita un'altra volta ne non so voi ahahah sto arrivando no, per favore what ma uuuu nice job shilla se la prossima volta mi avvisi prima prima ovviamente mmm la fenice shilla oh ma che cazzo io vado io vado io vado io vado io io la prendo da dietro vaffanculo c'è la con me attento guanyu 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 shilla what perchè era ancora a full vita uccidetela ecco no dimmi ma c'ho scritto stronto sulla fronte no vai affanculo te sto cazzo di la cosa lui strontissimo aspetta la tua carica la sua e poi ti uccide boia iron away iron away ci deve trovare uff uff oh boy bella la build hp no coso questo questo l'ho dovuto prendere prima ah vabbè push come sei fuggito oh qualcuno pushi a sinistra please o qualcuno che pushi a sinistra di divinità di divinità rotte oh la famiglia romana cosi infatti la romana si è una buona idea come cazzo mia ti messo push perchè oh cazzo c'era con noi proprio eh eh oh siamo i sui loro avversari figurati ho capito però è 40 anni che mi inseguo io mi sarei anche un po' rotto i coglioni make sense mi segui anche un po' gli altri attaccate minion go minion go go minion go tata niente abbiamo una colonna sonora signore muori figlio della merda ti è grazie prego me l'hai proprio servita questa comunque yes peccato dio buono dai schiaffi cazzotti vieni chi sei scilla sei vieni qua vieni qua vieni qua vieni quel cazzo ti permetti di sca... eh sei andata shit siamo alla giusta puttana tanto io gli attacchi a dare aiuto oh ok boom bitch ciao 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 ragazzi corri fenice laggiù tanzara facciamo anche c'è un'altra fenice mhm secondo me non è il caso secondo me è meglio reggire soprattutto anche secondo me no si dai vai ci facciamo la giungla è vero proprio lì con il puff ho visto? retreat retreat guys retreat libereria libereria ci rimani no cade eccolo presa dove vieni a mandare indietro poi no attacca siete sempre nella cattiva strada colpa degli incroci questa colpa delle signelletiche mancanti specifico ok calmo des pic . interviste tipo troppo gu MC Rispendiamo la torre di destra. Mi ha il paolo! Bastardo. Saffanculo. Arrivo, eh? C'è qualcuno a sinistra. Ah no, non è vero. Maybe. Di morire! Non la mia torre, grazie. Scilla! Oh, che cosa? Oh, shit. Lui che non ha escape. Uh, là! Là! Lui, lui! Dica. Vai, Gigi! Fai petta Gigi! Vai, Gigi! Dio buono. Vieni qua. Hai rotto il... No! Vieni qua. No, Sultino è sopravvissuta così male, eh? No. È la seconda... No. Poi è come stata cattiva l'ultima avanzata. Detti. Pow! Ma se stilassi... Ah no, non c'è il buff degli avversari. Eh vabbè, ma loro sono stronzi. L'ho fatto prima. Il lapofif, lapofif, lapofif. Ce lo facciamo? Il fosforo! Ah, giusto. Zentifricio, ragazzi, il zentifricio! Ce lo facciamo? Sì, uccidiamoci Gigi. Ehi, ma dai. Quello è un Jerry fatto male, guarda. Sì. È rimorganizzato di Jerry. Tenti che ce lo stilano, eh. E ho? Ai! Ci provano almeno. Perfetto, non ce lo stilano. Ah, erano tutti in difesa? Sì, sì. Un little bit cold. Un little bit cold. Mi riuscite a tirare giù? Perfetto! Proprio così! Grande Jerry. Grazie. Jerry non può nulla contro di noi. Assolutamente. Sembra l'inizio di un... Io non mi aspettavo di vederlo volare, onestamente. Di un manga. Quindi io... Ok. Eh, vai, Jerry, vai. Nostar, dove vai? Ti seguo, vieni qua. Prendiamo Scilla. Sì. Eh, ho cercato di grabbarla, ma... Oh, è che... Gwani, potevi tankare due secondi. Invece no, un cazzo. Poco... L'ho mancata. L'ho mancata. Shitting. Ragazzi, distruggete e distruggiate. Giù la Fenice. Yes. E ora... It's... It's... Eh, altra Fenice. E ora it's time to... Titano. To fuck them up. To fuck them up. In via di censura. Mamma mia. No, qui si... Si censurano solo le bestemmie. Perfetto. GG. Mamma mia. Schiaffi cazzotti. E io non sa, la perdiamo. Esatto. Le ultime parole famose. SmallHH. Ingredientes. Perfetto.